Soltanto l'intatto rumore di neve sadaggia sulle pagine del libro come tacita carezza sul mio cranio, a benedire ogni distesa di ragione ed ogni rapida di ardore, a consacrarmi ad ogni vita che ogni giorno si rinnova, a portarmi silenziosa alla soglia del segreto, dove cade e si dissolve, già rinasce nel mistero.